RICIUDETE I PORTONI Non ci sarà nessuna battaglia, nessuna guerra. Questa non è una sfida a te, uomo in carne. Questa è la tua fine. Ma non convincetevi del falso, perché non decido chi vive e chi muore. Al mio passaggio le tue forze cederanno, la tua morale crollerà e la tua esistenza sarà già istinta prima ancora che tu potrai chiedere aiuto o provare a combattermi. Il mio tocco pestifero è ovunque e tu sei inconsapevole. Dai troppo fiducia al tuo Signore, che quest'oggi non muoverà un dito per fermarmi. Eravate già inconsci del mio arrivo, ma non avete creduto ai vostri occhi quando avete visto di cosa sono capace. Le leggende dell'Este non sono vastate per farvi capire che la vostra ora è giunta. Stolti! Pianterò in tutti voi il seme della disfatta e le resistenze saranno vane. Sofferenza, dolore e atrocità vi farò impazzire mentre assaggiate le pene dell'inverno sulla vostra adorata pelle. E infine, quando tutti cadranno, io cavalcherò nelle vostre difese con la mia legione e solleverò la mia falce al cielo. In seguito eliminerò la testa di ogni singolo cadavere, dal corpo putescente, bambino, anziano, peccatore o santo che sia. Morses dominum eus, et ego servus sum. Aprite le danze, i miei cavalieri. Inizia l'era della morte nera. Inizia l'era della morte nera. Grazie a tutti.